Oggi, 17 ottobre 2000, Londra. Un appartamento al numero 34 di Montague Square a Marylebone viene messo in vendita per poco meno di €1 milione. La casa, su due piani con due camere da letto, è famosa perché è di proprietà di Ringo Starr, che la usava come comoda base londinese particolarmente vicina agli studi di Abbey Road. Ringo, poco prima di sposarsi con Maureen Cox e trasferirsi con lei a Sunny Heights, poco fuori Londra, nel 1965 aveva affittato il seminterrato di Marylebone a Paul McCartney, che ci aveva installato diverse apparecchiature di registrazione, trasformandolo in uno studio privato. Proprio lì, Ian Somerville, ingegnere informatico di fama mondiale, aveva registrato con due Revox alcuni monologhi del poeta beat William Burroughs. Successivamente, Ringo aveva deciso di affittare l'appartamento di Montague Square ad altre rockstar o a suoi amici, come ad esempio Chas Chandler e Jimi Hendrix. Si dice che proprio in quell'appartamento Jimi abbia composto The Wind Cries Mary. Anche Lillian Powell, la madre di Cynthia Lennon, la prima moglie di John, stava a Marylebone quando veniva a Londra a trovare la figlia. Nel 1968, quando John Lennon e Yoko Ono rendono pubblica la loro unione, si trasferiscono proprio lì. Sono i mesi in cui i Beatles incidono il White Album, ma anche quelli in cui John e Yoko, in quella casa, si fanno ritrarre nudi o rilasciano interviste oltraggiose per la rivista Rolling Stone. Ono è incinta e trascorre buona parte della maternità nell'appartamento di Montague Square, che viene fatto oggetto di un raid da parte della Drug Squad di Scotland Yard. I cani poliziotto trovano hashish in casa, John e Yoko vengono arrestati, John si assume tutta la colpa, Yoko viene rilasciata, ma non molto dopo dovrà poi abortire. Dopo questo episodio, il proprietario dello stabile chiede a Ringo di non affittare più l'appartamento. Inoltre, pretende che non si suoni musica e non si installino strumenti di registrazione. Alla fine del 1969, Ringo Starr decide di liberarsi della casa al numero 34 di Montague Square. The traffic lights, they turn a blue tomorrow. Shine the emptiness down on my bed. The tiny island sags downstream. Cause the life I live is dead. The wind screams. The names it has blown in the past, with its crutch, its old age, and its wisdom, whispers, no, this will be